qui si festeggia, ci sono Auguri! ciambelle, abbiamo scoperto finalmente che Auguri. Pippo 89 è nato a Siviglia e quindi sta festeggiando la vittoria della Spagna agli europei sei oggi. un traditore, inutile che fai È venuto con tutta la famiglia, dai. anche una cugina spagnola che è accanto a lui, infatti vedi è uguale, proprio precisa alla moglie di Felipe, non so se hai notato, sì. e anche Mimmo 71 abbiamo scoperto che di cognome va Ruiz, lo sapete? Non è vero, non è vero. Lei Si chiama Ignazio, sì, sono parenti di lui. Ignazio? posso scrivere Ignazio con la G e basta, dai, non la posso Ignazio. Non mi piace Ignazio. Se no non è, su questo CD non ha senso, capito? E con 2 Z per giunta. Anche con 3 Certo, Ignazio. Attenzione, me l'asciugare. Falla asciugare. Ti hai firmato nella foto che è l'unica parte lucida? Ma sei un pazzo! Un criminale! Nella foto che ci sono, solo io. Ma no, ma c'è la parte lucida del CD la foto, lo capisci che devi firmare in quello opaca, come te lo devo spiegare? Ma opaca, va! Mica tutto spazio, io non è filmato. Ma opaca, opaca! Finiste carica? Alle 8 stasera. Alle 8 di stasera. Quanto saluto? E per i vostri battesimi, comunione e compleanni chiamate Tonietta. Wow! E poi ci sei tu. Ma perché nell'azzurro? Scusa. Come oggi ad esempio mi dire Perché nell'azzurro? Deduco che tutti finta. No, dico, Esatto. no, dico ne vogliamo parlare? C'è scritto qua, Che c'è un c'entra? soggiorno in palio che sarà un legno Un legno particolare. particolare. Io voglio farmi fare una casa intera in palio, Esatto. guarda, mi voglio fare una casa in palio. Io lo voglio piantare in Sì, sì, giardino sì. un bel palio. Perché non glielo pianti? E infatti stavo pensando a sta cosa. Perché non pianti un palio in giardino? Gliel'ho detto a mia Che tra socia. l'altro è un famoso albero italiano della parte della Assolutamente, Toscana, no? Il famoso assolutamente. palio di Siena, no? Certo. Il palio di Siena credo che sia un albero che nasce da quelle parti, che però attecchisce anche dalle nostre Sì, parti. tanto è Questo, vero che a Belpasso ne hanno fatto una variante. Veramente? Il palio di Belpasso. Allora attecchisce anche qua. certo, che mi Hai dici? capito? Io credo che questo albero ce l'abbiano portato però i nostri antenati, perché io ho sentito parlare anche di palio dei Normanni, tu no? Sì, però insomma credo Ma che non può essere che un legno che i normanni hanno piantato qui, hai visto lo che pigliava, dice cana stiamo, perché qua facciamo ora mobilifici in palio. può darsi. Oggi parliamo di football americano, abbiamo con noi gli amici degli Elephants. Buongiorno. Ovviamente si chiamano Elephants, sono una squadra di Catania, ci mancherebbe altro, se no perché si chiamerebbero Elephants? Mi chiedo perché 2 di voi hanno delle collane con dei numeri allippati al collo, sono i vostri numeri delle maglie per caso, sì o no? Sì, sono. Salve a tutti, sono Claudio Mangano. Ecco, Questi Claudio sono- Mangano. Sono i nostri. Oh, tu sei il 28 e che ruolo giochi, Claudio Mangano? Gioco ricevitore. Ecco, parla dentro il microfono, se no non ti sentono manco Otigno. Ecco. Vai. Io gioco ricevitore. quindi Ricevitore. Io sono colui che corre una traccia lungo il campo e riceve una palla lanciata Dal quarterback, che è quello accanto che si capisce che è americano dagli occhiali soprattutto, perché c'ha gli occhiali stelle e strisce, ma anche dal nome. Come ti chiami? Eric Martin. Vabbè Eric, che ce n'è quando arrugna, quindi dal nome non va bene più. Enrico Martino. Ecco, Enrico tu Martin. sei il quarterback. Il quarterback è un po' il regista della squadra, è quello che vede il gioco e che chiama la tattica e che poi dà il via all'azione, o no? Sì, E chi lo capisce 38, 24, 61, che quello dice i Come numeri? Nunzia. È quello che dice i numeri o no? Sì. Io sono Giuseppe Strano. Giuseppe Strano, che Buongiorno. ruolo giochi tu? Sono anch'io un Elephants, ovviamente, sono un Ovvio. ricevitore anch'io, Anche tu un come ricevitore. Claudio No, Mangano. un giochino che corrono, Sì, insomma, diciamo ogni ecco. tanto aiuto anche a proteggere il quarterback. Perché quindi il quarterback va protetto al momento in cui riceve la palla Sì, e sì, poi esatto. deve impostare l'azione. o proteggo no? a volte quelli che portano la palla, i running backs. Oh, e c'è il casco, gli abbiamo fatto portare oggi perché ci abbiamo ovviamente le webcam qui, abbiamo TV Catania, abbiamo fatto anche portare un bel po' di accessori perché loro quando vanno in campo non è che sono chissà Siamo bardati. non è che ragazzi. c'hanno una canottiera, un pantaloncino, chissà, no, E via. loro hanno casco e varie protezioni addosso che sono assolutamente importanti e fondamentali. C'è un intro.
Lui il famoso Pippo. E adesso tu devi spiegare il concetto di fondo vabbè, a lui, il topic a lui che è americano di questa vero, canzone. non è che gli posso spiegare il motivo per cui ho fatto questa canzone, no? Perché la prima strofa in realtà non fa altro che ricalcare un modo di dire tipico di Alla Catalla, Sì, soprattutto. esatto. Cioè noi sosteniamo qui nella nostra trasmissione, caro Eric, che Catania nel mese di luglio, cioè da oggi in poi, che è lunedì 2 luglio, da oggi in poi diventa come il pavimento di un barbiere di sabato sera alle 9 con giovane non c'è calao. Tu dici che vuol Che dire? vuol dire? Che in the summer, in my town, everywhere, up and down, lot of air and much more like a barber's busy floor. Hai capito? Ecco, non lo voglio dire, come- perché rire tu, carrire, siamo consumati, a rire americano siamo consumati, capito? Vabbè, siamo veramente persi. Come ti trovi dalle nostre parti? Come stai qui? Stai bene? Stai molto bene. Yeah. Da quanto tempo sei qui? Piace il sud molto. 4 anni fa ho giocato in Bolzano, poi dopo Vienna, poi dopo Bologna. Ah, quindi sei in Italia da 4 anni Sì, in realtà. sì, E sì. Catania è il primo anno? È il primo anno, già siamo in finale con un quarterback. È bravo allora questo quarterback. Raga, ma che vi devo dire? La mia vita è tutta una delusione. Io sono la delusione fatta persona, ma ce n'è una che a distanza di anni ancora mi brucia. Ai. Mettici la musica, va. Un giorno, questa è Vicky che parla, eh? Sì. Un giorno mio marito mi dice: Opa, lo sai che pensai che ora mi vai a travagliare a Germania? io pigliaio tenno. All'indomani torna e mi fa: Bella, lo sai che pensai? Ma non ti posso lasciare sola qua piccerino. Ah, poi che fai senza di mia? io manco ci rispondi, ma mi seccano tutte cose. Baci Vicky. Sì. Che tu sei è una commedia, la vita di Vicky è una commedia. Oddio, Chiara, vieni qua, sei il vassoio. Apri la bottiglia, renditi utile. Com'è? Fai lo zio. Dai, se no mangiano pure loro. Ma chi è che Ma com'è? Ottimo. Buona? A me non mi piace. Stacco la videocamera prima che non me ne resta manco un pezzo. Attenti, adesso concentratevi e pensate a voi stessi e alla vostra squadra, anche a quelli che non sono qui. Immaginatela questa vittoria e succatevi questo fluido magico. Alla Catalla. Il gioco dell'indovina VIP questo è. Anche difficile, no? Ti preoccupare. Allora, il tuo personaggio è di nazionalità italiana? Sì. Il tuo personaggio fa parte della tua famiglia? Sì. Già di ultimo. Il tuo personaggio ti ha messo al mondo? Hai mai fatto l'amore con il tuo personaggio? Sì. Il tuo personaggio è sposato con una persona famosa? Sarebbe inutile. Il tuo personaggio è sposato? Sì. Sua moglie. Il tuo personaggio vive con una donna? No. No. Lei e il suo personaggio vivete nella stessa casa? Sì, vabbè, che si arriva. Vabbè, ma perché e la sta poi ce la stringendo, leva? certo. Va a stringere, capito? Bellissima, lo voglio. Però c'è questa. Invece quando tu pensi a me e rispondi alle domande, che poi sono. Bellissimo, lo voglio. Sono impazzito. Noi torniamo alle 20 con la replica, ma anche domani alle 11 in diretta, sempre su RSC, sempre in diretta dal centro Sicilia, dal box di Alla Catalla. Ciao Baffio!